Musica Dottore, è da un po' di tempo che mi capita di fare sempre lo stesso sogno Ma è un sogno strano Sto volando e vedo delle montagne E mi sembra il Tibet Improvvisamente vedo una mandria di cavalli selvaggi in corsa La seguo per un po' E subito dopo mi trovo davanti a un castello che domina tutta la vallata E non so come Magicamente sono su un fiume Sfioro le sue acque color smeraldo Passo sotto un ponte E mi ritrovo Mi ritrovo sul mare In acqua ci sono delle costruzioni che non ho mai visto Le sfioro, ci passo vicino E poi sono Sono in un borgo Tra statue Palazzi e campagnoli Dottore, mi dica la verità Grave Grave Ma no, ma non si preoccupi Allora, lei mi prende l'Abruzzo Per una, due settimane Va Dottore, una curiosità Ma in compresse o nel... Abruzzo Che spettacolo Aogo Aogo Di Aogo Grazie per la visione!